tutto il mondo è un palcoscenico e gli uomini e le donne sono soltanto attori. Hanno le loro uscite come le loro entrate e nella vita ognuno recita molte parti e i suoi atti sono sette età. Prima l'infante che vomita e miagola in braccio alla nutrice. Lo scolaro poi, piagnucoloso. La sua brava cartella, la faccia rilucente nel mattino, che assai malvolentieri striscia verso la scuola a passo di lumaca. E poi l'innamorato, e ti sospira come una fornace, e in tasca una ballata, tutta lacrime, e sospira le ciglia della sua adorata. Poi un soldato, armato dei moccoli più strambi, un leopardo baffuto, goloso dell'onore, lesto di mano, pronto a veder rosso, pronto a cercare la bubbola della reputazione sino alla bocca d'un obice. E poi il giudice, con un bel ventre tondo, farcito di capponi, occhio severo, barba ritagliata a regola d'arte, gonfio di sentenze e di luoghi comuni. E in questo modo recita la sua parte. L'età sesta ti muta poi l'uomo in magro pantalone in ciabatte. Le lenti al naso, la borsa sul fianco e quelle braghe portate da ragazzo ben tenute, ma ormai spaziose come il mondo per i suoi stinchi rattrappiti. E il suo vocione da maschiaccio ti ridiventa un falsetto infantile, un suono fesso e fischiante. L'ultima scena, infine, a chiudere questa strana storia piena di eventi, è la seconda infanzia. Il mero oblio. Senza denti, senza occhi e senza gusto. Senza niente.